caso che te disegni brutto cattivo, con te vedi di stranca e di spada, che te disegni son savagliata. Con te vedevo sbattua e sola, che te disegni chissà che mola. Con te vedevo così e così, sentivo un groppo dentro di me. Sentivo un groppo e non capivo sta vita dura, sto gran fastidio, de correre sempre di qua e di là, de tender tutto e tutto ci appare. Ma delle volte, de tanto in tanto, si spalancava come un incanto. Con la bottega da Geravoda e noi veniva a comprar roba, ti scrivevi sua carta de risi e mi la occiavo i tuoi sorrisi, che già era un sol in te la bottega, mamma poeta, mia mamma vera. El già era così alto e il letto di mia mamma che quando qualche volta la mi chiamava e che montavo sola, mi pareva di star sola il mondo. El già era così grande e il letto di mia mamma che quando qualche volta la mi chiamava e la mi struccava, mi pareva di andare fora del mondo. Mia madre era lontana col pensiero, non era mai dov'ero. Ritornava un altro tempo nella vecchia casa dalle finestre in alto, fiorentina. Lì, da bambina, guardava al cielo, se lo ricordava cilestrino, leggero. Quel colore pastello era rimasto nel suo cuore, insieme ad un'altra immagine di allora, la sua, nella réclame della Nestlé. L'anno era forse il 903. Un montaggio. E certo lei, senza piangere più, pure ebbe in sorte d'essere sempre dove non voleva, di non avere quello che cercava, eccetto il cielo dipinto nella mente, cilestrino, leggero, il cielo sempre. Io forse avrei voluto una madre più larga, meno ascetica, che avesse più appetito per la vita. Una madre sannita, mater matuta, saldamente stretta a suo figlio, scolpito nella pietra. Mia madre era piuttosto un Giacometti e mi amava a distanza. Ricamava e cuciva in una stanza di cui era padrona, in un quadrato di 6 metri di lato, tutto specchi e radica di stile 900. E lì, sulla poltrona, diventava matrona. Triste è la vita, senza calici, specchi, banchetti, ricami. Ah, castelli, stagioni, restano i fili invisibili, tanto sono sottili. Seduta in poltrona, le spalle curve, le braccia in grembo, le piccole mani incrociate che si perdono nella maestosità del corpo. Mi sembri un ritratto di Gauguin. Con gli occhi lucidi, mesta mi parli del tempo che ha corso più in fretta di noi. Ormai anche tu, mio sole, hai un piede nell'aria, ma farò l'impossibile per non farti volare. Finché sarai davanti, anche se stupita dello sfascio riflesso, ogni tanto mi sentirò bambina. Tu mi riporti alla magia di risvegli leggeri, cordone mai spezzato. L'ora che fermerà il tuo passo sarà gorgonero, grumo di sangue in petto, disgregazione. Alle 8, al telefono una voce mi dice, non c'è più. E io, senza fiatare, senza replicare altro che sì, accompagno la bambina all'asilo. Al momento di attaccare, alla fila dei bassi attaccapanni, la minuscola giacca colorata, mi fermo. E all'inserviente,
che non c'entra per niente, che è lì per caso. Dico, oggi è morta mia madre. Ora, quel viso, quando lo vedo, mi ricorda il giorno che non ricordo salvo per quel viso. Un viso spento, lontano, rotondo, estraneo, come si era fatto il mondo. Tu mi volevi invincibile, mi vedevi più grande, divina del tutto, come una canzone di campagna, di sole e di grano. Tu che mi hai tenuta leggera tra le braccia, morbida e senza colpa, con solo amore per te. Hai visto come possiamo essere divini, come le madri sanno per tutti i figli nella culla che sogna. E poi quel consumare nella vita, entropia di occasioni curve, ascensioni transitorie, percorsi senza arrivo, precarie conquiste. Sai che discordanza possiamo conquistare di scarto con il noi virtuale, ma tu lo riempivi di speranza e di splendore. E ora volevi dunque da me il miracolo. Ogni donna è vera croce, a braccia aperte tra la madre e il figlio, nel divaricamento di essere due in una. Il padre, invece, sta sopra la croce, nell'alto dei cieli, che si dilacerano se il figlio morente grida: «Padre, padre, perché mi hai abbandonato?» Per lui si oscura il mondo, per noi continua. Ciascuno ha la sua ricetta per mandare avanti il mondo, ognuno rimuovendo il pensiero delle donne, così parlano solo di morte. Tra loro si intendono, il pianeta gira e la terra muove. Fanno nascere coi ferri le loro creature, perché hanno paura della porta della vita. Qualcuno ha detto loro che è bene recidere subito il cordone per essere veri uomini. Hanno in mente la lancia del progresso, un sentiero dritto che si spegne nel deserto.